Casa Nuova di Matilde Serao, voce di Marisa Vacca È deciso, si deve andar via. Basta una letterina gentile al proprietario dell'appartamento per indorargli la pillola e si è liberi. Si dà un grande respiro di sollievo per aver affermata la propria indipendenza e si enumerano la millesima volta le buone ragioni per cui si parte. Ragioni solide Una scala alta come quella di Giacobbe Sopra le stanze piccine D'inverno il freddo, d'estate il caldo Sempre il medesimo orizzonte Un palmo e mezzo di cielo Sette centimetri di collina Ed un campanile Di mare e di Vesuvio neppure l'ombra Giù Una straduccia rumorosa e sudicia I vicini Gente noiosa Il damerino che si pettina ad uno specchietto presso la finestra La sarta che innaffia la malvarosa Il giudice che litiga con la moglie La signorina che impara la reberia di Asher Dalla mattina alla sera Sempre gli stessi visi Sempre le stesse voci E dentro la casa Una monotonia Gira, gira e rigira Si è sempre in un posto Tutto è uniforme Regolato Ordinato Lo stesso disordine nel saluttino è stato pesato e discusso Dello scrittoio non si discorre Le pareti occupate dalle librerie La tavola di fronte alla finestra Le statuine sui piedistalli Una simmetria desolante Lo spirito è oppresso Schiacciato Ridotto al silenzio I suoi slanci e le sue ispirazioni Si frangono contro questa immobilità Non vi è più modo di scrivere Di lavorare Di sorridere Irritazione Dispetto Fastidio in tutto La casa è brutta Cattiva Micidiale Si è stanchi Si soffoca Si muore Bisogna scapparne via Oh Sospiro di conforto Invece La casa nuova Quella dove si andrà È un amore Un paradiso terrestre È vasta Ci si può giocare di scherma Vi è un lusso di aria e di luce Il Vesuvio Entra nella stanza da pranzo Il golfo nel salotto del terrazzo Si veggono tutte le colline Tenersi per mano I vicini Sono roba fine Aristocratica Si è saputo Così di straforo Che vi sono cavalieri Una contessa Un vicesindaco Un ex ministro Figurarsi Il portenaio Una vera pasta di miele Una perla nascosta Nella conchiglia del suo casotto I mobili andranno sottosopra Vi sarà un grande arimestio Se ne compreranno dei nuovi E di vecchi Avranno la pensione in soffitta Discussione infinite Su questo soggetto Tutto sarà nuovo Bello Diverso Quanti cari progetti Quante dolci speranze Si realizzeranno nella casa nuova Si farà il matrimonio di Carolina Il figliolo tornerà dal suo lungo viaggio E allora che feste Che allegria Il lavoro progredirà rapidamente L'ispirazione verrà Non vi saranno i mille guai adimestici Che meno mano e restringono la mente La famiglia sarà felice Ma viene o non viene questo benedetto maggio? Si contano i giorni Si sorride ad ognuno che ne passa Si è soddisfatti Completamente soddisfatti Quando il mese di aprile incomincia Quando l'epoca della partenza Si approssima In mezzo a tanta soddisfazione Si fa strada Un senso di amarezza Sulle prime è leggero Inavvertito Si presenta nella solitudine Nel riposo Poi cresce Cresce Diventa assiduo Continuo Non se ne va più È un dispiacere vago Come di una disgrazia Che si ha alle spalle Una cura segreta Indefinibile Anche per chi la prova Un dolore sordo Per qualche cosa Che deve mancare O morire Che cos'è? L'uomo si interroga Si rivolta Si tormenta Non trova niente E la pena È sempre là Anzi Si va accentuando Si disegna Ecco Sarà una debolezza Una fanciullaggine Una sentimentalità morbosa Ma si è addolorati Di lasciarla a casa È vero È vero Il cuore si stringe Pensando a quelle stanzucce Dove si è tanto amato Tanto vissuto E che non si vedranno più Pare che dalle vecchie pareti Dagli angoli oscuri Partano voci Di affetto E di tenerezza Nella notte Si ode Un sussurrio Indistinto È carezzevole In ogni cantuccio Vi è una parte di vita Un brano di cuore Sul muro Quel segno con l'apis È la misura del bambino Che ora L'oltrepassa di tutta la testa Ed accanto Quel ritratto Quel caro ed amato ritratto Di persona morta In questa camera La buona madre Si è ammalata E quando la salute È tornata a brillare Nei suoi buoni Ed ammirevoli occhi Essa Ha respirato l'aria Presso quel balcone Sul balcone Dove con la primavera Tutte le pianticelle Hanno fiorito Dove l'edera Più tenace Dell'uomo Si è barbicata Sul balcone Dove nelle sere estive Vi furono tante dolci parole Mormorate all'orecchio E quando vi fu Quella grande Grande disillusione La pace del piccolo scrittoio Ha calmato L'asprezza della ferita Dio Quante memorie Che fiotti di ricordi La prova Che il passato È esistito Bisogna abbandonarla Bisogna dimenticare E perché Anche l'ultimo profilo Delle memorie Si cancelli Bisogna lasciare Il fedele testimonio Della vita trascorsa Staccarsi da tutto Annullare Fare il vuoto È uno spasimo acuto Si vagola Per le camere Soguardando lungamente Quasi a volersi Imprimere nella mente Ogni linea Non si va più fuori Quasi a prolungare I momenti Della permanenza Non si scambiano Che brevi frasi Le fanciulle Sono malinconiche I vecchi parenti Si fanno pensosi Il giorno Della partenza Viene I volti Sono pallidi E scomposti Si va E si viene Senza far nulla Quasi per distrarsi Si resta seduti Con i vicini I vicini a salutarvi La nuova casa È un'estranea È un'estranea Non la conoscete Non vi conosce Non avete vissuto con lei Le sue mura sono mute Hanno parlato ad altri È fredda Vuota Sembra un deserto Sembra una rovina Ci si parla a bassa voce Come in una piazza Sorprese dappertutto Anditi Scalette Porticine E non si sapeva nulla E in quei momenti eccezionali Sembrano tradimenti Trabocchetti La notte non si dorme Si sta a disagio Gli oggetti Non trovano il loro posto Tutto va di traverso Qualche sera Per una soave distrazione Si prende l'antica strada Perché della nuova casa Non si sa che farne Si vuole la vecchia La vecchia e buona casa Che è senza tradimenti Senza sorprese Che ama Parla Compiange È là Che si vuole andare Per viverci Come tanto tempo Ci si è vissuti In un ambiente cognito Ed amico Ci si vuole restare Sino alla morte Non si può più Occorre scrollare il capo Sospirare Rassegnarsi Fino a che il tempo L'abitudine Facciano calmare Lo spirito amareggiato E poi In capo a due o tre anni Essere ripresi Dalla medesima follia Partire di nuovo Soffrire ancora Agitarsi sempre Fino a far credere Che la favola Dell'ebreo errante Sia il simbolo Dell'uomo Fine del racconto E poi Sia il simbolo Il simbolo